A Bondone, l'amministrazione comunale ha voluto lasciare un ricordo profondo dei Carbonai. Nel 2002, l'arcivescovo Monsignor Luigi Bressan ha benedetto il Monumento del Carbonaio, opera bronzea meravigliosa dello scultore trentino Don Luciano Carnessari. Nel monumento viene illustrato il duro lavoro del Carbonaio con la catasta del Poiat. Lì vicino, il Carbonaio, stanco, con in mano due pezzi di legna, guarda sì che il Poiat non bruci, ma il suo occhio si vola anche lì vicino sulla bambina che sta giocando con la capretta. I bambini in montagna avevano a disposizione pochi giocattoli. Il gatto, il cane, la capretta. So che hai anche scritto una poesia riguardo ai Carbonai. Potrebbe recitarcela? Alcuni anni fa è stato editato il libro Ricordi di un Carbonai di Pierino Mantovani dove nell'interno c'è anche la mia poesia che ho scritto dal titolo Carbonai. Non la leggo in dialetto perché il dialetto di Bondone è un po' difficile. La leggo in italiano. Ho voluto sintetizzare in pochi versi i valori essenziali della vita dei Carbonai. Leggendoli a chi aveva fatto il Carboner ho visto su tanti volti la commozione. Per questo ho voluto ricordare a parole il Carboner povero ma dalle grandi doti umane, pieno di un bagaglio di perle interiori, non visibili ai nostri occhi, ma illuminanti e splendenti davanti a Dio per il lavoro durissimo e per il bene che volevano alle loro famiglie. Carbonai, agli ultimi di marzo partivi da Bondone quando là sulle cime c'era ancora la neve per andare a fare la stagione. La moglie, i bimbi e le bimbe, le capre e le galline caricavi tutto sul carretto e andavi là su in montagna dove ancora non erano spuntate le foglie. La casa, una baita di tronchi, il letto, rami di abete e foglie di mais come materasso. E lì dove si andava a riposare capitava che spesso nasceva un bel bambino, povero, bello e nudo come Gesù Bambino. Quante fatiche! Tagliare la legna, portarla a laial, lavorare dal mattino presto a sera tardi e dalla fame brontolavano sempre le budella. Di notte far la guardia al poiat col pensiero di far crescere i figli e di non farli più tribulare. Da mangiare polenta e latte e nei giorni di festa un pezzo di formaggio e da bere acqua del secchio. E se in estate veniva qualcuno a trovarti, magari il tuo parroco di Bondone e il Don Mansueto, eccezionale, era la tua ospitalità e davi col cuore quello che avevi di più buono. Carbonaio, a Bondone il tuo lavoro non lo fanno più. In piazza alla Levata c'è un bel monumento a te dedicato che testimonia il tuo passato. E adesso, per ricordarti, un'Ave Maria alla nostra Madonna dal bambino in braccio, la tua, la nostra protettrice. Carbonaio, qua sulla terra, povero, stracciato, affaticato, sporco, là sul cielo, siamo sicuri che dal Signore sei stato ben ricompensato. E adesso lo dico in dialetto. Carbonaio, che sulla terra puoi retti, strassati, fai gai e barbesati, sono sicuri che dal Signore sei stato ben ricompensato. Grazie, Carbonaio. Carbonaio, agli ultimi di marzo, quando ancora la neve era sui monti. Tu partivi da Bondone, per andare a fare la stagione, con i bimbi, le capre e le galline, e un carretto che tiravi a fatica. Non importa, dicevi, è la mia vita, bella e sporca, ma anima pulita. La tua casa, una baita di tronchi, un giaciglio di foglie di abete. E se al mondo veniva un bambino, povero e bello, era Gesù bambino. Dal mattino, fino a tarda sera, costruivi l'aial con tanta legna. E la fame, che ormai era un tormento, la placavi con latte e la polenta. E la notte di guardia al poiat, con la luce di stelle e con la luna. In quel sogno, rivolto ai tuoi figli, ben vestiti e pieni di fortuna. Carbonaio, nei giorni di festa, qualche volta col prete di Bondone. Arricchivi la mensa a colazione, con formaggio ed acqua dentro il secchio. Carbonaio, ormai tutto è finito, quel lavoro nessuno lo fa più. Ma è rimasto un segno nel passato, nella piazza alla levata ci sei tu. E il turista che passa e si domanda, ma che cosa rappresenta il monumento. Chiederà e apprenderà quella storia, fatta di stenti e fatica che oggi è gloria. C'è chi dice per te una preghiera, alla beata che tiene in braccio il figlio. E tornando dall'alto di Bondone, dirà conosco la storia del carbone. E di quei figli, i figli di Bondone. E di quei figli, i figli di Bondone. E di chei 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 figli di Bondone. E di chei figli, i figli di Bondone. E di chei figli, i figli di Bondone. E di chei figli di Bondone. E di chei figli di Bondone. e di chei figli di Bondone. grazie, grazie. grazie, grazie. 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 grazie.